Riparte la 40ª edizione della Festa delle Castagne. Ne parliamo con il presidente della Proloco di Valle Sofumbergo, Gianfranco Speccia. Si riparte in presenza, tenendo conto di tutte le normative anti-Covid, ma siete pronti con grandi novità? Siamo pronti con grande novità, siamo contentissimi finalmente di ripartire con la 40ª edizione, dopo un anno di stand-by, anche se devo dire il vero che l'anno scorso abbiamo creato delle piccole pillole di Festa delle Castagne, creando un evento fra natura e castagne, ma quest'anno finalmente il nostro numeratore aumenta e festeggiamo questo 40esimo, una kermesse ricca di eventi negli eventi. Infatti c'è anche una novità, la zip line, che tu mi dicevi c'era già, ma quest'anno ve ne è riproposta. Da dove riparte? Allora, sono delle chicche per i ragazzi che vengono a visitarci, Zipline in collaborazione con l'associazione speleologica Forum Iuli, una teleferica di 50 metri per i bambini e una teleferica, lo dico, sul balcone sul Friuli, una cosa molto carina. Per i bambini, oltre alla teleferica, ci saranno i pony di Fabietto Fans Club e ad allietare i nostri pomeriggi domenicali. Si entra con il Green Pass, questa è una cosa che ci teniamo a specificare, però si può gustare davvero delle prelibatezze, le castagne in tutte le forme. Beh, castagna, frutto povero del nostro territorio, rivisitato dal classico cartoccio delle castagne, ma dopo partiamo dall'ultimo, dai dolci, tanti assortimenti di dolci, perciò dalla focaccia, dalla crostata, dal gelato, dal cuore di castagne. E dopo andiamo offerta gastronomica sempre improntata sul nostro frutto povero, perciò vellutata di castagne, filetto con le castagne, crespelle con il caprino e le castagne, sempre prodotti del nostro territorio. E dopo la classica grigliate e via dicendo, ecco. Si parte già da questo weekend, siete pronti, tutti i volontari a disposizione, insomma c'è un gran lavoro dietro. Tra l'altro è stato un anno in cui avete perso un po' questi ritmi. Beh, sicuramente l'anno è stato un anno difficile, un anno che ha messo in difficoltà un po' tutti, ha minato un po' le nostre abitudini. Siamo ripartiti quest'estate, siamo ripartiti anche alla grande, direi, perché abbiamo avuto l'onore di essere il set cinematografico di un film di Battiston, perciò la Proloco era attiva sul territorio con la pulizia del nostro borgo, dei nostri sentieri. È chiaro che comunque il Covid ci dà del lavoro in più per gestire il tutto in sicurezza e lasciare i nostri visitatori tranquilli di gustare al meglio le giornate che vogliono passare a Valle di Sofumbergo. Immagino che ci saranno dei volontari che dovranno controllare il Green Pass nei vari varchi o nel varco che ci sarà a valle e anche capire quanti sono le persone che arrivano. Beh, la manifestazione segue le normative vigenti e perciò ci saranno dei volontari che controlleranno, come dicevi tu, il Green Pass, controllando soprattutto anche la capienza, perciò ci sarà un numero di visitatori sopra quello che non possiamo andare, perciò il fiume di gente che magari eravamo abituati ad avere, in questo momento bisogna controllarlo per svolgere la manifestazione nella massima sicurezza, perciò stare attenti agli assembramenti, utilizzo di mascherine nell'avvicinamento, igienizzanti, siamo pronti comunque a partire. Grazie a Gianfranco Speccia, Paolo Bassi per le riprese qui con me. A voi la linea.